vai vai saliti ragazzi bene bene così però più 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 verso loro lascia lascia lì lascia dammela a me dammela a me bravo grazie angolo angolo vai salite salite portieri portieri bravo vai bianca vai avvicini vale avvicini lui vai vale puttala fuori angolo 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 vai sveglia tieni vale nel mezzo e bravo cambiate il posti ragazzi ogni tanto no bravo tira vale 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 tua angolo tieni vale vale vai vai ehi asomma ecco il pallone ecco no no le angolo ragazzi le angolo vai vale per bene morbida vieni avanti dai non si preoccupi morbida bravo bella è la vai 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 su di lui chiudi chiudi bravo con calma avvicina qui aiuto aiuto ecco vale no rendila lui è la libera libero è liberato lui vai la prossima volta non ti preoccupare vai vale vai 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 vale tua chiudetelo bravo eccolo bravo calma calma bravo tira no non ai i Grazie.